fuoco al lume vedo sprigionarsi lassù dal vano di quella finestra. È l'Oriente lassù, è Giulietta, è il sole. Ammazza che flash, oh! Oh, bel moretto! E su che ti faccio divertire! Ah no, scusi signora, mi sa che ho sbagliato palazzo. E dai, è bello, prezzi modici! Dai, su! Ma dove vai? Ma va! Guarda questo! Che cozza, che fatica! Qui manca il GPS, via! Aspetta, forse ci siamo qui, dai! Ci siamo! Romeo, perché sei tu, Romeo? Questa manco mi ha visto, che devo da fare? Oh, sto zitto e io rispondo. Cambia il tuo nome soltanto, mio nemico. Ma tu saresti sempre tu per me, Romeo, quando anche non fossi un Monchetti. Oh, se proprio non vuoi, giurami amore, e io non sarò più una Crapulesi. Ma che sa Dio? Ma poi, che cos'è un nome? Forse che quella che chiamiamo Rosa cesserebbe d'avere il suo profumo se la chiamassimo con altro nome, eh? Eh? No, dico che adesso non ti incaponire così, Romeo, eh? E quanto la fai lunga se fossero tutti qua i problemi della vita! Oh, ma questa parla da solo con i matti, oh. Giulietta! Romeo! Giulietta! Romeo! Giulietta! Oh, e che te strilli? Sto qua! No, scusa, mo, è il cellulare che mi vibra. Ah, è un sms di tuo cugino del bardo, è una sfida a cascetto. E ho capito, ma te pare il momento adesso? No, spengo, tanto c'ho credito. Ma come hai fatto a penetrare qui dentro? Erti e scoscesi sono i muri dell'orto da scalare. Beh, veramente c'era il cancello aperto. Ah, ma ti vedo col lucchetto. Certo, non è tanto grande, però vabbè, conta il pensiero. Ma stavi forse andando a Ponte Milvio a metterlo come pegno al nostro amore? No, veramente l'ho portato per legare a cavallo, che qui dove abiti te ce ne ritrovo tre e ce ne ritrovo. Ma poi t'ho visto e... Romeo! Giulietta! Romeo! Giulietta! Romeo! Arrivo! E mo questo chi è? Eccomi, sono io, Romeo! Romeo! Romeno? Perché sei tu un rumeno? Eh sì, sono io, un rumeno! Che ci fai, wow! Ero venuto per rubare il cavallo che sta parcheggiato di fuori, ma poi tua bella amica ha chiamato me! Già te l'hai addocchiato, bravo! Io rumeno mica scemo! Bravo, bravo! Grazie! Oh, mio adorato Romeo! Per altri guai ti attendono nell'ombra! Guardati da un letto! Giulietta! Dolce Giulietta, io sono Romeo. E io sono rumeno. Sì, lo so. Ma ascoltami, mio sogno d'amore, proteggiti da Amleto. Giulietta, Giuliettina mia, io sono Romeo. Capito? Romeo e Giulietta. Rumeno e Giulietta. E sta zitto. No. Oh, mio dolce Romeo, da retta Giuliettina tua. Da qualche parte c'è Amleto errante e rabbioso. E vabbè, Giulie, fai tanta raffinata, ma stavolta non c'è proprio corto. Ma lo vuoi capire che Amleto è un'altra tragedia? Vero, ragione lui. Io rumeno, mica ignorante. No, ma t'assicuro, Amleto è qui da qualche parte. Stai allerta. Erba? Sì, io ho portato erba e anche birra. Erta. No, erba, cafone ignorante. Ecco che io spacco bottiglia, ammazzo famiglia. Oddio che è? Oddio che è? Madonna santa, stai fermo di immobile, amor mio! Ma di che è? Io scappo di corsa! Io sono Romeo, mica scemo! Si chiamava proprio Amleto. Amleto 32esimo. Gigantesco alano danese, discendente diretto di Amleto I. Cane da guerra, custode del castello e ultimo difensore del re di Danimarca, Amleto. E che ancor vaga sulle rovine delle patrie mura in forma di quadrupede fantasma. Ammazza, Giulie, ma sono fatta quasi sotto. E te credo, ma or più non tremare, che io lo credo nel suo fiero pasto oramai sazio. Mamma mia, che spavento! Ma or facciamo presto, che tra poco me ne devo annà, che c'è la balia che mi controlla. Eppure vero, me, ma non potevi arrivare un po' prima? Scusa, mo. Ma con sta ZTL al centro di Verona non si passa più. E ho dovuto fare tutto il giro per venire qua.
Vabbè, comunque, che te stava a dire? Ah, sì, Romeo! Giulietta! Romeo! Giulietta! Romeo, per amor mio, rinnega tuo padre! Ricusa il tuo casato! Sì, senti, lo posso ricusare la settimana prossima? Che c'ho le rate del cavallo da pagà. Poi sai, ho fatto il botto, l'assicurazione. Romeo, rinuncia al tuo nome. Prendi un altro nome. E allora ti chiamerò... Trottolino amoroso. E tu, da là. Romeo, tu mi ami? Minghi. Ma perché ti chiami tu Romeo? No, è per via di mio nonno. Cioè, anche lui si chiama Romeo, così che io sono il primogenito e ho preso il nome. Se invece nascevo femmina, mi chiamo così come mia nonna, Alfa. Alfa e Romeo. E qui abbiamo toccato il fondo e non potevamo altro che risalì. Effettivamente. A proposito di salì, vengo su? Ma come fai che non c'è la scala? E non c'è qualcosa, una treccia. Amo, ma quella è Raveronzo, non è Giulietta. E vabbè, allora salgo sull'albero. Mazza quanto è alto! 3 metri sopra il cielo! Già, no, è che l'altro giorno mi sono fatto male giocando a casciotto con Mercuzio, un amico mio! Eh no, allora no! Va via, anima mia! Se qualcuno dei miei ti sorprendesse, sapendo chi sei, ti ucciderebbe! Vabbè, allora vado! Ma no, dove vai? Devi essere aulico, enfatico, metaforico! Vai, ma non andare! Donne! E mo chi è, oh? È arrivato l'arrotino, l'ombrellaio, a rota coltelli, forbici, forbicine, forbici da seta, coltelli da prosciutto. Aggiustiamo gli ombrelli. Ma questi pure a stora? Ma voi tutti da qua dove passate? Oh. Scusi signor, c'era il cancello aperto. Ho capito, ma non ci serve niente. Non vi serve controllo del gas? Ripariamo cucine a gas? Abbiamo tutti i pezzi di ricambio per le cucine a gas. Se avete perdite di gas, noi le aggiustiamo. Se la vostra cucina fa fumo, noi togliamo il fumo dalla vostra cucina a gas. Sì, e poi lo spasciate in mani. Che? No grazie, ma guardi, tanto l'allaccio del gas lo faranno tra 3 o 4 secoli. Senta, ascolti me. Vado in quella casa in fondo alla strada, lì rimedia qualche cosa. Sicuro? Bene, grazie. Beh, arrivederci. Danne, è arrivato l'arrotino! Oh, amor mio, come sei coraggioso a rischiare di incontrare i miei parenti. Oh, c'è più pericolo per me negli occhi tuoi che in 100 delle loro spade. Oh, caro, che coraggio. Però te devo avvertire, quando che mio padre c'aveva il banco di carne al mercato, Lidori l'ammazzava a schiaffoni. Ah, buono a saperci. E il mio servo Sansone lo chiamano così perché demolisce muri a schicchere. Ah, però. E c'ho un cugino, Prepuzio, ai domiciliari, perché con carcia uno gli ha mischiato tutte le vertebre. Complimenti. Oh, Romeo, quale tra queste 1000 e 1000 stelle proteggerà il nostro amore? Quale stasera sarà il nostro usbergo? Mo io all'usbergo non ci avevo proprio pensato, in verità. Guarda quella stella! Quale, amor mio? Ci basterà come usbergo quella sola stella. Un usbergo e una stella sola? Ma che vuoi, scherzare? Ma io te porto come minimo un usbergo a 5 stelle di lusso, non vado a spese. Ma perché parli d'usbergo, amor mio? Se non c'è casa libera, fammo da me, no? Ancora? Non posso scendere! E poi l'usbergo è una protezione dei cavalieri. Ma che te lo dica fa? Perché io non vorrei per nulla al mondo che alcun di loro ti trovasse. Tu muori se ti trovano qui. Ma me ce devono trovare però. Senti, ma tuo padre quando è che ci mette ad arrivare? Oh, Romeo, lo stesso tempo che impiegano i raggi del sole nascente a rapire le timide gocce di rugiada che dormono sulle tenere foglie del ginepro assopito. No, dico, in minuti, quanto fa? Il tempo esatto che impiega il giovin fringuello nel tepore del 1° aprile a costruire tra cespugli di glicine non ancora in fiore il suo nido. Vabbè, si sa che Shakespeare è un tantino loquace, però... Ora, considerando che il giovin fringuello porta 4 pagliuzze in un minuto, se per costruire un quarto del suo nido ci vogliono 5.000 pagliuzze, quanto tempo impiegherà per costruirne un terzo se per ogni viaggio di 4 pagliuzze ne perde una e ogni 10 viaggi raccoglie tutte le pagliuzze che ha perduto? Scusa, che poi ripete che non c'ho da scrivere?
Considerando che il giovin pringuello porta 4 pagliuzze in un minuto, se per costruire un quarto del suo nido ci vogliono 5.000 pagliuzze, quanto tempo impiegherà per costruirne un terzo se per ogni viaggio di 4 pagliuzze ne perde una e ogni 10 viaggi raccoglie tutte le pagliuzze che ha perduto? Eh no, che io con la geometria, il primo d'aprile... Ah no, non scherzo! C'è stavo a cascare, c'è stavo! T'ho quasi fregato, eh? Oh, amici! Oh, razze d'uomini di queste amene contrade! Sapreste indicarmi la strada per Mordor? Per dove? Mordor! Avrei un anello da consegnare! Sarà un piazzista! Ma tutte a me stasera devono capitare! Se io non lo consegno, il mondo presto cadrà sotto il gioco di Sauron, il tiranno! Ah, il tiranno Sauron! E che proprio non lo so, caro, piccolo, nano, peloso! Vabbè, ce lo so io, te lo dico io. Vedi l'edicola là? Segui l'indicazione per il Todis e poi c'è sta il cartello per l'auditorium. Eh sì, quelli ci stanno dappertutto! E quando sei all'auditorium, chiedi che sei quasi arrivato. Bene, addio amici papani! Che la forza sia con voi! Cioè, volevo dire... pace e prosperità! Oh, insomma, tante belle cose, eh! Anche a te! E saluti alla famiglia dei nani del giardino! Ciao ciao, bello! E ci siamo torti pure questo! Dai, amor mio, dimmi qualcosa di romantico! Ah sì, amore! Amore! Amor mio! Amore! E su, un po' di sforzo! Sii enfatico! Fammi una bella metafora! È così, ci sono, amor mio. Sei sì bella come mai orecchio non vide, occhio non accarezzò, mano non odorò, naso non gustò, bocca... Non udì! Giusto! Mancava solo quello! No, aspetta. Amore, amor mio, amor che a nulla amato amar perdona, amor che al cor gentil ratto s'apprende. Ah! Dove? Che? Dove sta? Ma cosa? Il topo! Dove sta? Il topo? Ma no, amore! Ratto s'apprende! Arrivacce! Oh, io sono buona e cara, ma i sorci mi fanno proprio schifo, eh! Ma no, amore! È la poesia! La divina poesia! Sì, vabbè! Il dolce stil nuovo! Eh? Ma te sarai convonne un pochettino pure te, eh? Ma che c'entra Dante, il dolce stil nuovo, che qui stiamo a fa Shakespeare? E vabbè? E vabbè, sono 300 anni di distanza! Licenza poetica! Dado io la licenza, arrivarla un'altra volta dei sorci, che te licenzio! Me ne vado e te lascio con Amleto! No, Amleto no, te prego! Mi sa che mi è toccata la misterica indomabile! Guarda che t'ho sentito, eh! E dai, amore, facciamo pace! Ma certo, amore, dobbiamo essere forti, resistere a tutte le avversità. E non ci dobbiamo curare, per esempio, di quello che mio padre dice di te e di tutti i parenti tua. Aspetta, anche se questo non influisce minimamente in quello che sento per te. Cioè, che dice tuo padre? Amore mio, che dice? Che deve dire? Eh? Dice che se ne era bisordi di tuo padre, te a quest'ora eri già venuto un occhio, un rene, e te stavi pure a bene. Vabbè, lasciamo perdere, va. Oh, Giulietta, che di l'orrore mi fanno queste accuse infondate, ingiuste di quel ciccione macellato del padre. Comunque, noi resteremo uniti contro tutto e tutti. Anche contro mia madre, che dice certe cose di te gratuite che proprio non ho animo di ripetere. No, no, che dice mo tua madre? Ma niente, sono le cose che dicono le suocere. Che vesti come una strappona, che una come te a casa nostra non ci farebbe mai entrare manca a lavare i veli. Ma non te la sta a prendere, lascia stare. Romeo, fortuna che il nostro amore è superiore a tutto questo, altrimenti direi che tua madre è una poraccia e che si è sposata con i sordi. Ma gli sta, ricordano tutti quando che faceva la stracciarola e per campano andava via solo gli stracci. Vabbè, ho capito, stasera non è aria. Meglio che vado, che tra un po' fa giorno. Già si sente l'allodola che canta. Oh, è dell'usignolo, non della lodola, il cinguettio che ha ferito poc'anzi il trepidante cavo del tuo orecchio. No, cara, era l'araldo del mattino, la lodola, non era l'usignolo. Non è la lodola, amor mio, è l'usignolo laggiù, sull'albero di melograno. Nah, è la lodola. L'usignolo? La lodola. E vabbè, ma guarda se ce dovevo mettere a litigare pure sull'uccello.
Orsù, va, mio amato, che tra poco a venir meco un cappuccino s'affretta. E beata te, ma mo corri, prima che il cappuccino si raffredda. Si no fa schifo e a berlo si fa pure morire. Dici? Mazza! Mi stai a far venire idea. Vabbè, se beccamo presto, Romè, eh? Bella Juliet, ciao a tutti, eh? Mamma mia, queste donne quanto sono difficili. Per me, uomo e donna, sono proprio come Monchetti e Cravulesi, cioè Gurfi e Gribellini. Insomma, non possono stare insieme senza litigare, ma non possono neanche far meno l'uno dell'altro. E poi, quando c'è la passione, se baila il tango.